Nidol che gioca a grinta, gioca fiammato da rossi e bosco Sì, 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 sì Sì, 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 sì. E poi poco da' Ti d falle No, pancasz Log instruments Sì, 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 sì. Cosa hai preso la panna? Cosa è la sua bella panna Ma quanto la mia panna al metano? Più o meno Ma i 90? C'è il logo di Game Boy Cosa ma che merda? E' un cesso? E' un po' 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 Sì ma ti superano i rettilinei di Ocanta è in confronto a lui, sei in bicicletta e non è in confronto a lui, sei in confronto a lui, sei in confronto a lui, sei in confronto